Parlando di ottiche per tiro a lunga distanza, non potevo non parlarvi della Viper PST Gen 2 5-25x50 FFP, quindi in primo piano focale, della Vortex. Quindi senza perdere tempo andiamo subito a fare l'unboxing di questa magnifica ottica. Prima di iniziare ci tengo a dirvi che questa magnifica ottica ci è stata fornita per la recensione dall'armeria Ciaffoni di Frascati, un'armeria in grado di soddisfare sicuramente qualsiasi vostra richiesta. Allora, la scatola neanche ve lo dico, le solite scatole della Vortex, ok, la mettiamo qua. Andiamo a vedere cosa troviamo dentro. Come sempre troviamo le raccomandazioni della Vortex su come installarla senza danneggiarla. Attenzione, ok. Ormai lo sapete, l'avete già visto in altre recensioni. Il libretto della casa che vi dà tutte le spiegazioni su come installarla, come montarla, come utilizzarla, ma non solo, molto importante, vi spiega esattamente come funziona il reticolo, che è l'EBR7C in primo piano focale, un reticolo perfetto per chi fa tiro a lunga distanza o a lunghissima distanza. Ovviamente troviamo sempre la batteria, perché quest'ottica ha anche l'illuminazione del reticolo, e la brucolina per lavorare sulle torrette. La solita bellissima pezzetta di pulizia molto grande della Vortex, dei normali tappi in plastica, diciamo da trasporto, via. Abbiamo in dotazione anche il tubo Sunshade, il tubo di prolunga, che diciamo fa sì che quando operiamo in campo aperto limita di molto i disturbi che possiamo avere dal sole o dall'aria calda in salita vicino all'ottica. E dopodiché andiamo a vedere questa bellezza, e voilà, eccola qua. Le torrette sono veramente molto belle, grandi, di facile accesso. Una novità è questa, adesso la andiamo a vedere insieme. Ok, togliamo la scatola che in questo momento non ci serve più. La appoggiamo su questo bellissimo tappetino della Leman, che è una società che produce appunto questi tappetini che servono principalmente per la pulizia delle carabine, ma sono anche ottimi per maneggiare ad esempio le ottiche e quant'altro, evitando che queste si graffino su superfici magari metalliche. In questo caso il tavolo di legno non è un problema. Devo dire anche che quest'ottica ha comunque un rivestimento chiamato Armortech, quindi una lavorazione esterna con una sostanza della Vortex che la rende molto resistente ai graffi e ai danni. Però insomma, siccome noi ci teniamo alle nostre ottiche, è meglio utilizzare un tappetino di questi, che è davvero comodo. Lo troverete comunque nella descrizione sotto, c'è il link eventualmente foste interessati a questi tappetini, che peraltro sono dei tappetini che si puliscono molto facilmente, anche se ci va il grasso dell'arma, quello che è, devo dire, tornano praticamente perfetti. Allora, intanto vi do subito qualche dato tecnico molto velocemente, non me ne avrete se li vado a leggere, perché non è che mi posso ricordare i dati di tutte le ottiche a memoria. Quindi praticamente abbiamo ovviamente gli ingrandimenti, che è da 5 a 25, che sono perfetti per chi fa tiro su lunga e lunghissima distanza. Ormai saprete che non necessita avere tantissimi ingrandimenti per questo tipo di sport e di attività, diciamo. La campana da 50. Il tubo è il classico tubo da 30 mm, come sempre nella Vortex questo è un ricavato dal pieno. Il primo piano focale che per noi che facciamo tiro a lunga distanza è praticamente indispensabile. Il reticolo, già ve l'ho detto, è il famoso EBR7C della Vortex, che è un reticolo, il famoso reticolo, diciamo così, ad albero di Natale, che ci dà un sacco di informazioni utili appunto per fare i tiri in holdover. Ve lo faccio vedere adesso qui in sovraimpressione, diciamo così. Poi ok, il waterproof, questo ovviamente è impermeabile, resistente all'acqua, è riempita come tutte le ottiche di qualità con un gas inerte, in maniera che sia assolutamente anti-appannamento e quindi, diciamo così, indifferente ai cambi di temperatura e di umidità esterni.
è resistente ovviamente agli shock provocati dalle armi su cui la andremo a montare, non c'è, diciamo così, un limite di calibro sul quale montarla, possiamo tranquillamente montarla anche su un calibro 50, almeno è questo che ci dice la nostra Vortex. L'anodizzazione esterna, ve l'ho già detto, rivestimento Armotec, le lenti sono trattate con dei trattamenti, dei coating antiriflesso, antigraffio, che ne aumentano peraltro la trasparenza, la nitidezza e la resa soprattutto dei colori. Che altro dirvi molto velocemente? Quest'ottica ha le torrette tattiche ovviamente scoperte ed ha lo zero stop. Questo vuol dire che possiamo praticamente impostare, una volta azzerata la nostra ottica, riposizioniamo l'ottica la torretta sullo zero, e quando andremo a ruotare la torretta, anche facendo un sacco di giri, tornando indietro, questa si bloccherà sempre sullo zero. Funzione, diciamo così, molto utile per chi magari storretta molto, magari durante le gare, e quindi potrebbe poi dimenticarsi, diciamo, dove era il suo zero, anche se, come tutte le ottiche della Vortex, ma anche di altre ottiche, qui ci sono, diciamo, i riferimenti che praticamente compaiono ogni qualvolta voi effettuate un giro completo, compare un'altra striscetta. Però devo dire che magari in un'azione concitata, magari appunto di gara, di evento, ricordarsi qual era, ritrovarlo, non faccio altro che girare finché si blocca e sto a zero senza nessun problema. Quindi una funzione molto utile. In più vi dicevo, la Vortex su questo modello ha inserito questa piccola fibra ottica che non tanto dall'alto, che ovviamente si vede molto bene, ma devo dirvi che posizionandosi esattamente dietro, quindi dove saremo durante, diciamo così, i nostri tiri, la luce che viene assorbita dalla fibra ottica si vede qua come un puntino rosso bello brillante, che corrisponde esattamente col mio zero. A cosa mi servirà questa? Mi servirà a capire, anche se non avessi ad esempio utilizzato lo zero stop, ma semplicemente mi servirà a capire quando ho fatto un giro completo, perché mi ricompare il puntino rosso. Altra cosa, il parallasse, la ruota del parallasse che va da 0 a, vediamolo direttamente senza che lo vado a leggere, che è interessante. Abbiamo quindi il parallasse che va da 25 yard, sempre, perché come sapete il parallasse è sempre espresso in yard, 25, 30, 40, 50, 60, 75, quindi dei passi molto vicini. Poi abbiamo i 100, i 150, i 200, i 300, i 500 e come al solito l'infinito. Che altro abbiamo? Una lunghezza di 40,5 cm ed un peso di 884,5 grammi. Quindi diciamo non particolarmente pesante come ottica, probabilmente anche perché diciamo la campana è da 50, non è da 56, ma che comunque è sufficiente ad acquisire abbastanza luce per i tiri ovviamente diurni. Ovviamente, come tutte le ottiche diciamo ormai sul mercato, qua dietro c'è la ruota di regolazione per l'adattamento del reticolo al nostro occhio, con riferimento più o meno qua sopra. Esternamente devo dire ovviamente molto bella a vedersi. Non vi ho detto, vi ho accennato prima che qua ci va la batteria CR 2034, quella che normalmente viene usata per ormai quasi tutto, diciamo così, dalle bilance elettroniche ai red dot e altre apparecchiature elettroniche, quindi reperibilissima sul mercato dappertutto. E abbiamo l'illuminazione che ha la bellezza di 10 livelli. La cosa interessante, come succede, diciamo, come ho visto su altre ottiche, è che tra un livello e l'altro, non so se riesco a farvelo vedere, c'è ogni volta una stanghetta, quindi fra 7 e 8, fra 8 e 9 c'è una stanghetta. Questo vuol dire che se, per dire, io uso quest'ottica sempre con l'illuminazione, per dire a 3 o a 8, ecco, diciamo un po' più su magari, ecco, a 8, perché l'illuminazione a cui io mi trovo bene, quando voglio spegnere l'illuminazione non devo fare altro che uno scattino avanti o indietro rispetto al numero 8 e il reticolo si spegne. Questo perché è comodo? Perché quando vorrò tornare ad avere la mia illuminazione non dovrò fare il giro da 0 a 8 come succede su altri modelli, mi basterà semplicemente fare un clic e automaticamente tornerò sulla mia illuminazione preferita.
Vediamo un po' che altro posso dirvi su quest'ottica. La massima regolazione di alzo è di 20 Emerald, ricordiamoci che il tubo è da 30, quindi ovviamente in questo senso è leggermente limitata rispetto ad altre ottiche, ad esempio la Strike Eagle, che il tubo invece è da 34 e che quindi ci dà una possibilità di un po' più di Emerald di escursione, e sulla deriva abbiamo 10 Emerald. Le torrette sono, la regolazione delle torrette per ogni click è 0,1 millirad, scusate, che quindi come sapete ormai corrisponde a 100 metri ad 1 centimetro di spostamento del nostro, diciamo, punto di impatto. Quindi quando andremo a fare l'azzeramento noi sappiamo che a 100 metri ogni click corrisponderà a 1 centimetro. Quindi per quanto riguarda caratteristiche tecniche, aspetto e accessori e quant'altro, vi ho detto tutto. Per quanto riguarda lo zero stop, basta utilizzare la brucolina in dotazione. Intorno alla torretta ci sono dei grani, sono 3, vanno allentati, va sfilata la torretta, all'interno c'è una ghiera che può essere eventualmente anche rimossa se non vogliamo lo zero stop, e se invece lo vogliamo, una volta posizionata la nostra torretta sullo zero, rimonteremo quell'anello che c'è dentro, rimettiamo giù la copertura della torretta, stringiamo i grani e avremo settato lo zero stop. Non ve lo faccio vedere in diretta perché l'oggetto è nuovo e quindi voglio evitare qualsiasi possibile graffietto, che insomma sarebbe un peccato. Comunque è un'operazione davvero molto semplice. Una cosa che non ha rispetto invece ad altri modelli è le torrette bloccabili, nel senso che su altri modelli possiamo ad esempio scegliere di spostarci, diciamo, di 5 click a destra e poi bloccare la torretta in maniera che questa non si muova più da questa posizione, mentre invece su questo modello le torrette non sono bloccabili, quindi diciamo se ipoteticamente, inavvertitamente dovessimo girarla, ovviamente si girerà dalla sua posizione. La ghiera dello zoom diciamo abbastanza è morbida, scorrevole, sì, non ha impunture, diciamo, non ci sono punti in cui si blocca, è abbastanza morbida e scorrevole. Se non abbiamo bisogno, diciamo, di muoverla molto velocemente per cambiare zoom da un punto all'altro, da uno spostamento ad esempio da una posizione di tiro all'altra, va benissimo così. Altrimenti, se avessimo bisogno di muoverla un po' più agevolmente, potremmo sempre acquistare un anello di quelli con la true lever, con la leva che ci permette di, diciamo, agire quindi più agevolmente su questa ghiera e spostarla, sia quello originale della Vortex, ma ce ne sono anche di aftermarket che costano, diciamo, un pochino meno. Alla fine sono degli anelli di alluminio, se ne prendete uno comunque di marca vanno un po' bene tutti, purché il diametro sia quello giusto. Che altro dirvi? La mia impressione nel traguardarvi attraverso. Ora io farò il paragone con le altre ottiche che ho utilizzato fino adesso. Posso comunque dirvi che questo modello in particolare della Vortex è molto utilizzato in ambito tiro lunga distanza. Se frequentate l'ambiente ne vedrete sicuramente diverse. Le caratteristiche prezzo-prestazioni sono davvero molto buone. È un'ottica che orientativamente il suo prezzo si aggira intorno ai 1000 euro, qualcosa più qualcosa meno a secondo dove la troveremo. Ho avuto modo di traguardare ottiche di livello, diciamo così, superiore, almeno per quanto riguarda il prezzo, anche molto superiore. Sinceramente non ho apprezzato grandissime differenze. Posso tranquillamente dire quindi che quest'ottica per quello che costa è un oggetto che sicuramente soddisferà chi fa questo tipo di attività. Allora, come potete vedere, la trasparenza è molto buona, la resa del colore quasi perfetta. Potete fare riferimento con le foglie delle piante all'esterno, diciamo così, dell'anello dell'ottica e quelle che vedete all'interno dell'ottica. Le foglie dell'albero inquadrato si vedono, direi, perfettamente. Adesso proverò anche ad aumentare lo zoom. Ok, ho aumentato lo zoom, quindi come vedete le foglie si vedono davvero molto bene. Siamo a 25x e tenete anche conto che l'allineamento della camera con l'ottica non è, diciamo, proprio dei migliori.
Ho utilizzato un sostegno ammorbidito per evitare di graffiare l'ottica, lo vedete, mi scuso per la qualità della realizzazione, ma di nuovo ho riabbassato, diciamo così, gli ingrandimenti. Questo è come si presenta il reticolo. Sto, diciamo, osservando il cielo in maniera da darvi modo di vedere il reticolo attraverso la camera. Quindi credo di avervi detto tutto su questa stupenda ottica della Vortex, la Viper PST 525x50 FFP. Se siete interessati al tiro a lunga distanza, questa sicuramente sarà in grado di soddisfare ogni vostra necessità. Se il video vi è piaciuto mettete un like, se non siete iscritti al canale mi raccomando iscrivetevi, in questo modo supporterete la mia attività e come sempre ci vediamo presto su Sendit.